Non più sentieri per noi, soltanto l'erba alta, non più passaggio a guado, soltanto il fango, non più un letto preparato, soltanto l'abbraccio attraverso noi delle ombre e delle pietre. Ma chiara è questa notte, come desideravamo che fosse la nostra morte, essa sbianca gli alberi, si allargano, il loro fogliame, sabbia, poi schiuma, anche oltre il tempo, spunta il giorno.